Prosegue con successo la rassegna Campania Teatro Festival Fuoco su Napoli. Il lavoro Fuoco su Napoli nasce da 5 mesi di laboratorio seguito dagli allievi del Suono dei Sensi, Il Senso dei Suoni dell'Università degli Studi di Napoli Federico II. Lo spettacolo è andato in scena in anteprima assoluta al Teatro Trianon Viviani nell'ambito della 16ª edizione del Campania Teatro Festival. Liberamente tratto dall'omonimo romanzo di Ruggero Cappuccio, con la rielaborazione drammaturgica, regia e disegno lucido di Nadia Baldi, si manifesta come lavoro corale e audiovisivo. Napoli diventa protagonista, ma l'amore la fa da padrone. Ho scelto Fuoco su Napoli perché ha una lingua estremamente evocativa e questa evocazione è frutto di emozioni e quindi in qualche modo speriamo che comunque riusciamo a dare al pubblico grandi emozioni con questo fuoco. C'è tanto di tutti. Non solo mio, sicuramente l'altra cosa che abbiamo fatto, abbiamo lavorato alla drammaturgia di scena. La drammaturgia di scena grazie al lavoro anche dei ragazzi che hanno poi anche elaborato una drammaturgia propria, affinché potessero mettere in campo anche le proprie storie. È importantissimo avere un festival, la cultura è importantissima, la cultura è bellezza, noi dobbiamo assolutamente metterci in grado, noi che possiamo, noi operatori, di dare bellezza e soprattutto di darla ai giovani che hanno bisogno di crescere nella bellezza. I protagonisti del romanzo Fuoco su Napoli sono l'avvocato Diego Ventre e Luce di Sangrano, che si moltiplicano nelle voci e nei corpi degli allievi. L'edizione 2023 del Campania Teatro Festival è in programma fino al 9 luglio, realizzata con il sostegno della Regione Campania e organizzata dalla Fondazione Campania dei Festival, presieduta da Alessandro Barbano, la più imponente rassegna teatrale italiana, che si avvale anche del contributo del Ministero della Cultura per il suo schema multidisciplinare, si è imposta all'attenzione del panorama nazionale e internazionale ed è parte rilevante della rete Italia Festival e dell'EFA, European Festival Association.